Questo? Sì, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, vai, 50 Destra 4, per sinistra 3, sinistra 3, per destra 2, per sinistra 3, e diventa 4, in destra 5, e al cartello destra 3, per sinistra 4, 70 sinistri sconnessi, sconnessi, e attenzione destra 4 salta, destra 4 salta, ho visto, ho visto, 50, e attenzione compressione, e al palo destra 4, 50, e fine verde sinistra 4, 50 destri, e dopo pianta sinistra 3, 3, 40, e attenzione, in fila, costo centrale, per destra 5, ok, destra 5, e alle pietre destra 5, e al rail sinistra 5, al rail sinistra 5, 50, destra 5, 30, e attenzione, scicam veloce, ingresso destro, sinistra 5, 30, sinistra e destra 5, 30, destra 5, piano eh, e sinistra 5, per attenzione e destra 4, tieni, 4 tieni, per sinistra 3, per destra 5, 40, sinistra e destra 5, 40, e attenzione, scicam veloce, ingresso sinistra, ingresso sinistro, per sinistra 5, 20, destra 1, in sinistra 1, 20, sinistra 1, destra 2, per sinistra 3, tieni, in attenzione, destra 1, attenzione, destra 1, per destra e sinistra 4, e attenzione, cambio asfalto, destra 2, tieni, destra 2, tieni, in sinistra 2, sacrifica, sinistra 2, e diventa 3, e al palo compressione, in sinistra 1, sinistra 1, per destra 1, per destra 1, in sinistra 2, e al muro basso, sinistra 3, per destra 5, 30, destra 4, in sinistra 3 più, sinistra 3 più, in destra 3, e molta attenzione, chiude 2, chiude 2, in sinistra 2, meno, per destra 2, meno, in sinistra 3, per sinistra e destra 5, per attenzione, sinistra 2, sinistra 2, in destra 1, destra 1, per sinistra 5, per sinistra 2, sinistra 2, in destra 5, in sinistra 3, e attenzione, sinistra 1, in destra 1, per sinistra 5, lunga, per destra 2 più, salta, destra 2 più, salta, per destra 5, tossata, per sinistra 5, e al palo, sinistra 5, per destra 5, 50, e attenzione, Shigan, Shigan, ingresso sinistro, per sinistra 5, per sinistra 5, per destra 5, e diventa 5 meno, diventa 5 meno, per sinistra 4, per destra 5, 40, e prima palo, destra 5, 30, e attenzione, destra 1, vai vai, è al cartello, attenzione, destra 1, in sinistra 1, 40, sinistra 4, per destra 5, per sinistra 5, per sinistra 5, per destra 5, sinistra 5, tieni, sinistra 5, tieni, e mezza rete, destra 4, per sinistra 5, e continua 5, 50, e al verde, destra 5, destra 5, 50, e al verde, l'albero, destra 5, 40, e attenzione, Strettoia, entrata destra, Strettoia, entrata destra, sinistra 4, e subito, attenzione, sinistra 1, attenzione, subito, sinistra 1, per sinistra 2, 30, e attenzione, destra 2, destra 2, per sinistra 5, e prima pivio diventa 4, diventa 4, per destra 4, lunga, e prima fine rete, sinistra 5, sinistra 5, e continua 5, continua 5, e alla stessa, stradina, destra 5, per sinistra 5, e diventa 4 più, diventa 4 più, per destra 5, 4 più, per destra 5, e al palo, destra 4, al palo, destra 4, per sinistra 3, e subito, attenzione, destra 1, sinistra 3, e subito, attenzione, destra 1, per destra e sinistra 5, 30, destra 5, per destra 4, ok. È venuta la prova? Sì.